Non ci siamo lasciati un promo Ma tutti in inglese? No, no, no C'è la sempre? Ah? Dai, si aspetta No, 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 no No, scusa Mettila su che domani rimanerà No, scusa Mettila Poi se c'è domani Mettila su che non viene No, no, si aspetta vuol dire che Non andiamo No, no, no Sì, vabbè, con me non ce ne è proprio Allora, mettiamo Marilena nel forze Mettila Che brava roba Dio Adesso la prossima che peschiamo Costituisci la Marilena Sennò No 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 Guarda, Marilena Secondo me è sbagliato La Marilena secondo me è l'ora per il momento Perché non è presente E allora la prossima volta quando sarà presente lei Invece La turnina Possiamo sorteggiare se non ci ha Ok, prendi la sua Allora, patti Ah, no Ma io avrei consolati No, non mi stai schiacciando No Ecco 24 E io E panso altro che sono sfortunato Chiudiamo